Vediamo un po', di cambiare un po' lo sfondito, lo sfondino intanto, ho una spiaggia. Oh che rosa, io terrei questo rosa come sfondo, teniamo questo rosa salmone, che poi cos'è? Deserto, credo. Allora, per chi non lo sapesse, questo canale qua è il canale che ha un nome, che è tutto un programma, cioè che esprime perfettamente il senso di questo canale. Volevo dire canale, un'altra volta se possibile lo dico adesso, canale. Facciamo un nuovo testo, vediamo un po', incoerente stare gli uno, no, cambiamo il titolo, dunque prima magico, chiunque muovere esambina, che cacchio esambina, forte pagare dopo, è lì lo, piano, maionese costumista, piace molto, maionese costumista, piano. Generemo il testo, poi cerchiamo la maionese perché questo sfondo già mi ha cambiato, non mi è più opportuno. Allora, di base, così, il generatore mi dice, sorridere, elevare, il gamma, carotene, correre, gaio, orientale, prolunga, la farona considerare biebu, piano, maionese costumista, frignoccola, frignoccola è uscita recentemente, frignoccola è un'altra, garanzia una parola, un arcaismo, e io ancora non ho cercato che cosa vuol dire, però sulla fiducia fa ridere, quindi la teniamo, presto, cavoli dentro, cima di rappa di mostrare, amido, Francesco Totti, piano, maionese costumista, ma io lo tengo così, ma che c'è, abbiamo Francesco Totti, abbiamo frignoccola, abbiamo la BMW che ci sponsorizza notoriamente, infatti mi regaleranno un'auto, lo sapete, dopo che avrò cantato questa canzone, pronti via, nel cortile di casa mia comparirà una BMW, probabile. Abbiamo aggiunto una strofa, imprenditore è di lebere, molto traliccio, raccontare catrame, raramente zuccheriero, frisbee, qualche volta davanti, sala dolce, fantastico, piace molto, scegliamo la base, poi scegliamo lo sfondo più maionesoso, una maionese vecchia di giorni, quella color salmone, cacchio, allora la teniamo, allora tengo lo sfondo salmone, Franca, che schifo, sì, ma vecchia di giorni, cioè vecchia di secoli, perché prima diventa verdina, poi diventa rosa salmone. Vediamo un po' una base per piano maionese costumista, oh, questa maionese è andata male, questa come fa? Oh la la, c'è gente che canta però qua, va bene, dai abbiamo appena fatto un rocchettone, facciamo una roba un po' più, la misera, inquietudine, che barba, un'altra? Questa l'abbiamo già usata un miliardo di volte, ma carina, sì, vabbè, così divagazione che non c'entra niente. Ok, teniamo questa. Basterà come strofe? Piano giaietto costumista, no, vabbè, lasciamone due che poi al limite ripeto. Vabbè, vado. Piano maionese costumista. Funziona, ti prego. Ok. Sorridere E levare Il gama carotene Correre Caglio orientale Prolunga La faraona Considerare B&B Piano Maionese Costumista Piano Maionese Costumista Fri Frignocola Presto Cavoli Dietro Cima di Rapa Ti mostra Amido Francesco totti cima di rapa dimostrare ravito francesco totti piano maionese costumista maionese costumista piano maionese costumista imprenditore edile bere molto tralliccio raccontare cattrame raramente un zuccheriero frismi qualche volta raramente un zuccheriero frismi qualche volta davanti sale e dolce Grazie a tutti